Il TG del quotidiano La Nazione Siciliana, notizie della Sicilia in 3 minuti. Ryanair confonde il mercato con la giungla. L'amministratore delegato di Ryanair, Eddie Wilson, 2 giorni fa ha sostenuto che la norma contro il caro voli decisa dal governo nazionale va contro le leggi del libero mercato e che l'Europa l'avrebbe annullata. Wilson confonde il mercato con la giungla e dimentica che le leggi del mercato comprendono le normative antitrust, ossia quelle norme che vietano alle aziende di fare cartello per alzare i prezzi, eliminando proprio le regole della concorrenza a danno dei clienti, proprio quello che sta succedendo in Sicilia, e dimentica anche che il decreto del governo è limitato alla Sicilia e alla Sardegna, ossia al rispetto delle norme italiane ed europee sull'insularità. Inflazione in Sicilia più alta della media nazionale. L'inflazione in Sicilia scende dal 6,4 al 5,9, ma la Sicilia, con il 6,3% di inflazione, supera il dato nazionale e si colloca al 7° posto per inflazione tra le regioni italiane. Per quanto riguarda le città capoluogo di regione o superiori a 150.000 abitanti, Messina si colloca al 3° posto con il 6,8%, Palermo al 4° con il 6,7% e Catania all'8° posto con il 6,3%. Chiuse in 5 anni in Sicilia oltre 30.000 imprese. Secondo Assoesercenti Sicilia, crisi economica, pandemia, guerra in Ucraina, calo dei consumi, acquisti online, tasse e burocrazia hanno messo in ginocchio il commercio, costringendo molti imprenditori a cessare la propria attività. Uno studio di Assoesercenti stima in 32.716 le imprese siciliane che hanno cessato l'attività nei 5 anni dal 2018 al 2022. Accordo con la UE, ZES unica per tutto il Sud. La Presidente del Consiglio Giorgia Meloni ha confermato l'accordo con la Commissione europea per un'unica zona economica speciale per tutte le regioni del Sud, ossia Abruzzo, Basilicata Calabria, Campania, Molise, Puglia, Sicilia e Sardegna. La ZES è un territorio all'interno del quale vengono riconosciute semplificazioni amministrative e agevolazioni fiscali ad imprese che operano e che decidono di investire. Con la ZES, ha detto la Meloni, chi investe nel Sud viene incentivato e paga meno tasse, una grandissima opportunità per il Mezzogiorno di colmare il suo gap rispetto alle regioni del Nord e di attrarre nuovi investimenti. La UE approva il bonus Energia Sicilia. La Commissione europea ha approvato il bonus Energia Sicilia per 150 milioni di euro a sostegno delle imprese siciliane che avevano subito gli aumenti dei costi del gas e dell'energia elettrica del 2022 dovuti alla guerra della Russia contro l'Ucraina. Gli aiuti assumeranno la forma di sovvenzioni dirette e riguarderanno tutti i settori tranne banche, agricoltura e pesca. 70 nuove carrozze Intercity notte, DAE per la Sicilia, un finanziamento PNRR di circa 730 milioni di euro prevede l'acquisto di 370 nuove carrozze destinate in larga parte agli Intercity notte. Di queste 70 carrozze nuove per una spesa di 140 milioni sono destinate alla Sicilia ed entreranno in servizio nella seconda metà del 2026. Saranno 44 carrozze cuccette, 22 carrozze letto e 4 composti a sedere che principalmente sostituiranno carrozze obsolete. Oggi è tutto per l'informazione della Nazione Siciliana Notizie.Sicilia. Approfondisci su www.lanazionesiciliana.eu.